Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. Marin Sverko, allora, a mente fredda, come analizzeresti la partita contro l'Ascoli? Com'è andata? Partita troppo difficile, was also very hot this day. Ad Ascoli è stata una partita difficile, chiusa, anche un ambiente molto caldo, anche proprio a livello climatico. Non siamo riusciti a entrare forse in ritmo gara, ma comunque difensivamente abbiamo fatto bene, non abbiamo concesso grandi occasioni. Davanti abbiamo avuto un'occasione con Gitkel, ma possiamo migliorare, insomma, in vista delle prossime partite. And that's what we're also going to work on this week, I guess. Che cosa è cambiato rispetto alla partita precedente in cui siete stati sconfitti in casa contro la Reggiana? Yeah, we didn't really change a lot, of course. Sicuramente dalla partita con la Reggiana non abbiamo cambiato tanto, a parte ovviamente l'assenza di Joel per la nascita della sua bambina. Ci sono stati veramente pochi cambiamenti dal punto di vista tattico. Volevamo punti sicuramente dopo la sconfitta con la Reggiana, non siamo riusciti a segnare, però comunque abbiamo portato a casa un pareggio. Ora pensiamo alla prossima. We didn't really manage to score a goal and also to create some chances. All in all, difficult game, and we're focusing now on the next one. Dopo la pausa avete totalizzato in 2 partite un punto, un bottino diciamo non dei migliori. Ecco, che cosa è successo per il tuo fermo restando che, come si suol dire sempre, ci sono anche gli avversari? Yeah, the biggest problem was we lost the focus and the bound to the game against Reggiana. We were 2-0 up. Il problema è stato forse un calo di concentrazione nella partita con la Reggiana, perché ovviamente eravamo in vantaggio di 2 gol, non si è riusciti a reagire a quello che stava succedendo, e quindi sicuramente questo è un aspetto in cui dobbiamo migliorare. Però noi dobbiamo continuare a credere in noi stessi, dare tutto in partita come stiamo facendo, e prima o poi, se continuiamo a credere in noi stessi, i punti ritorneranno. Parlando nello specifico di te, Mister Vanoli, si sa, non ama affatto parlare di titolari e riserve. Di fatto però sei uno dei giocatori che trova più spazio. Ovviamente la cosa ti farà molto piacere. Quanto ti ha fatto crescere questa cosa? Sicuramente sono molto felice della fiducia che mi ha dato il mister, che mi danno tutti, lo staff, però questo mio minutaggio in campo non è un regalo, me lo devo conquistare ogni settimana con il lavoro. E insomma sono molto contento di poter mettere le mie qualità in campo a servizio della squadra, e ovviamente giocando molto sono cresciuto e se giochi così tanto è la cosa migliore che può succedere ad un calciatore. Per migliorare bisogna giocare, e se stai bene mentalmente fai anche bene in campo. Ultima cosa, ma non ultimo ovviamente, affronterete nella prossima partita il Brescia in casa. Che partita ti immagini e che cosa ti aspetti dal pubblico? A proposito di Mister Vanoli, aveva detto che si aspetta, soprattutto nel finale, che sempre più tifosi vengano allo stadio. Tu personalmente che messaggio vuoi lanciare? I'm looking forward to the game against Brescia, of course. It's a very important game, as all of the games remaining. Sicuramente non vediamo l'ora di tornare in campo per questa sfida con il Brescia davanti ai nostri tifosi al Penso. Speriamo insomma di giocare davanti a tantissimi che ci daranno la carica, e mi aspetto una gara simile a quella con l'Ascoli, nel senso che a livello tattico magari la squadra avversaria ci aspetterà un po', lavoreremo questa settimana a livello fisico e tattico per prepararci al 100% per la partita. Make some tactical trainings, and I think I'm sure we're going to be 100% prepared for the weekend.